No, fratti. Eh, che? Eh, come la pusca? Siete pure alla sedia? Bego, bego. La mano, per i soldi hai una cattolata. Ehi, eh. Ehi, il pin, non la vedi, la pinca. Sei pure la pinca. Fai appena le faccio il poster e lo porto qui. Sì, porto. Grande grande. Sì, sì, sì.